Senti, io vorrei chiederti, musicalmente lo voglio fare con te, fare un appello a tutti per una bella preghiera per il nostro grande amico che è Carmelo Zappulla, che tutti quanti... Questa dedica ha un sapore particolare perché Carmelo praticamente era un siciliano che venne a Napoli e poi è diventato napoletano per tutti noi, ha dato veramente tanto alla musica partenaria. E' nella storia e poi praticamente ha fatto innamorare quattro generazioni, ancora oggi cantano Carmelo Zappulla, gli vogliamo fare una bella dedica. Sì, questa canzone infatti è per lui, in particolare per lui perché è una canzone che a lui piace tanto, infatti l'ho incontrato qualche mese fa, mi disse sta canzone mi piace, sta canzone mi piace, ho detto grazie, ho detto da te, sei che sei un grande, è solo un grande grande piacere. Facciamo una dedica a Carmelo, Carmelo... Sì, facciamo la dedica per Carmelo. Tu che decidi tutto ciò che fa l'amore, dille che senza lei non riesco a respirare, dille che ormai per me sarà come morire, cuore, come farò se non lo posso accarezzare. Sono quelle frasi fatte, Carmelo non mollare, Carmelo ovviamente si è risvegliato, però i problemi ci sono ancora, ne sono ancora tanti fisicamente. Io voglio mandare un bacio ad Anna, alla moglie, a tutti i figli che ci sono vicini, ai fratelli, a Santino, che è uguale a Carmelo, che l'ho abbracciato poche ore fa. Un abbraccio forte e auguriamoci che possa uscire al più presto e possa venire qui a cantare con noi. È un leone, è un leone. Grande Carmelo! Applausi